Urlando i silenzi Un balcone e altro tra palazzi che nascondono il mare, tra voli di aerei che costellano il cielo e persone che non sanno aspettare, non sanno guardare uno sfondo migliore o una rondine in volo. È un silenzio perfetto per un tipo che vuol stare da solo ma sente il suo fuoco nel petto, non è mai stato spento da niente e nessuno. Urlando i silenzi di giorni di studio mentre cerchi il tuo vero pensiero l'aria è cambiata, non ti fermerà e tutto sarà più leggero. Però cerca spazio in un mondo bugiardo, rinuncia a parlare di quello che è giusto. Per bruciare gli basta uno sguardo, ma è solo ad urlarlo che ci prova gusto. Lui ama cantare l'inferno che ha dentro, si sente sconfitto ma insegue i suoi sogni, sa che la sua vita è come un disegno quando si sente esplodere e chiude i suoi pugni. Urlando i silenzi di giorni di studio mentre cerchi il tuo vero pensiero l'aria è cambiata, non ti fermerà e tutto sarà più leggero. Adesso lui vive, ha troppo da dire ma scrive, ha scelto da solo i suoi traguardi e non si arrenderà mai, si accenderà nei suoi sguardi.